Lugano Marittima fa parte di un sistema di attività e di eventi che sono nate con il Long Lake Festival. Vogliamo far capire che il consumo di eventi non è fine a se stesso, ma deve creare possibilità di relazioni sociali, di migliorare le relazioni tra le persone, di ricreare un po' anche quel fenomeno di piazza che si è perso col tempo. C'è proprio una bella atmosfera e anche per noi giovani è un qualcosa di più. Poi dopo appunto c'è tanta gente, conosci anche altre persone. E veramente è simpatico vedere tutta questa gioventù che si riunisce e che passa una serata molto amichevolmente. La nostra idea è quella che tutto il lungolago, cioè dal Belvedere, dalla zona del lago da Rivacaccia fino proprio a Lugano Marittima, diventi sempre meno una vetrina bella da vedere, ma un luogo bello da vivere. La partecipazione degli esercizi pubblici, 11 postazioni, 4 a Lugano Marittima, alle terrazze della Foce e 7 in piazza Manzoni. Tutti sono stati soddisfatti, nessuno è stato escluso. È stato quindi molto semplice l'accordo, la soluzione, la voglia di collaborare tra i vari esercenti che un po' si conoscono, un po' no. Su Lugano Marittima, che poi è diventata Lugano Marittima perché prima non aveva un nome, eravamo solo in 4 e volevamo scommettere su questa location. Sta andando molto bene, sopra qualunque aspettativa. Vengono ragazzi anche dal nord Italia, noi abbiamo festeggiato 3 o 4 compleanni di ragazzi che vengono da Como. Noi siamo del Mendrisiotto, un bell'ambiente, devo dire, da noi non c'è, anche perché non abbiamo il lago. I think it's really nice. It's like a lot of young people and a really nice holiday atmosphere. It's cozy. Con il grande successo avuto già dopo il primo giorno, abbiamo visto che stava diventando un fenomeno d'attrazione, non di semplice passaggio, di semplice arrivo di curiosità, e ci siamo detti no, qui attenzione, perché dovremmo mettere più sicurezza, dobbiamo mettere più toilette, dobbiamo prevedere più personale per la gestione della pulizia. Questo abbiamo raggiunto un accordo di 380 franchi che naturalmente al giorno per ogni casetta, e questo diciamo che siamo arrivati a coprire almeno 4 quinti delle spese, però noi pensiamo che in proiezione potremmo arrivare a qualche centinaio di migliaia di franchi. L'unica problematica riscontrata, che è non indifferente e che è onerosissima, è questa storia dei bicchieri riutilizzati, che è costato carissimo al comune di riflesso a noi che dobbiamo preparare i bicchieri sporchi, contati, casse che poi prendono, vanno, li lavano, li riportano. Va bene essere verdi, va bene quello che è giusto che sia, però magari si potrebbero adottare bicchieri organici e non far pagare questa caparra sul bicchiere a ogni cliente che ti viene. Ci sono un sacco di città dove Zurigo che prendono parti del lago, dei fiumi, e allestiscono questi spazi dove uno può andare a passare un momento diverso, quasi essere fuori dalla città, essendo in città. Questo weekend sono andato a Basilea, ho visto tutto il fiume, tutto fatto a gradoni come questo La Foce, completamente popolato, ma non 2000 persone, ma migliaia di persone lungo tutto il fiume, con tutti i localini che fanno il bagno tutte le sere. Sia Lugano Marittima, che se guardi tutto il giorno, specialmente quelli di festa o le sere, guardi il Parco Cianico, vedi veramente tutta la gente che sta sulla spiaggettina, sui muretti, sul lago. Il nostro lago è poco sfruttato, è uno dei pochi laghi che non ha un servizio sul lago, ma ce l'ha dall'altra parte della strada. Quindi tutta quella città finisce con la strada e poi comincia il lungolago. Quindi sul lungolago bisogna sviluppare tutta una serie di servizi per poter far salire la gente.